Assessore De Luca, il comune di Rovigo c'è anche per il Drum Gala. Non potevamo mancare questa bellissima occasione, che è un'occasione imperdibile per la nostra Rovigo, perché saranno 2 giornate piene di musica, di spettacolo e soprattutto con degli artisti di pregio internazionale, quindi batteristi di fama internazionale. Abbiamo il noto Tullio De Piscopo, come ormai tutta Rovigo attende, e anche Rodigino Riccardo Merlini e altri importanti artisti. Quindi Rovigo è pronta, il comune non poteva che attendere e sostenere questo progetto, questa bellissima festa, questo spettacolo, questo momento di condivisione. E io volevo in particolar modo anche, ci tengo a ringraziare ovviamente tutti coloro che insieme a me hanno fatto sì che questo evento potesse nascere e realizzarsi, ovviamente la Proloco, ma soprattutto la Fondazione Cariparo, che è sempre molto attenta a progetti di qualità, musica, cultura, e quindi veramente grazie per essere sempre al nostro fianco. Un fine settimana animato dalle percussioni e batterie. Torna il Festival Drum Gala e qui abbiamo Claudio Lupo che è l'organizzatore. Sì, vi ringrazio per l'intervista perché ci fa piacere essere ovviamente presenti anche sulla voce di Rovigo, nostro oramai partner su queste iniziative. Venerdì e sabato sono 2 giorni, diciamo, che fanno parte della Festa della Musica, che è una grande iniziativa creata dal Comune di Rovigo. Noi ci siamo incasellati dentro questa grande iniziativa, quest'anno eccezionalmente con 2 giornate rispetto agli altri anni. Venerdì avremo il grandissimo Tullio De Piscopo, penso non abbia bisogno di nessuna presentazione, e a chiudere ci sarà Thomas Lang, batterista di fama internazionale. Gli internazionali continuano anche il sabato con Freddie Charles da New York, poi ci sarà Gargo Borlai dall'Ungheria, Riccardo Merlini, nostro italianissimo, anzi concittadino, ma di fama più che internazionale, quasi galattica oramai, tutti lo vogliono e noi ce l'abbiamo in casa. E dopodiché andiamo a chiudere con l'ospite d'onore, Art Cruz dei Lamb of God.